Grazie a tutti. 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 a figliata pari, senti ora di nostro fratello Arturo, tutti i nostri carine di forniti e dei volti uomini, al suono della tromba di Pio, rex, organo, pregno, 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 pregno. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ricordati, Padre, che la tua chiesa è riuscita su tutta la terra, rendila la perfetta dell'amore, il nome di nostro Papa benedetto dei suoi sessi, il nostro Vescovo divino e tutto l'oro in essa certità. Ricordati che i nostri fratelli, che si sono adorrenti nella speranza della desurrezione, edifici di tutti che si affilano a tua credenza. A me non è il mio potere, a me non è il mio potere, ma non è il mio potere, ma non è il mio potere. Con Cristo e in Cristo, a te, mio Padre, è il mio potere, nell'unità del Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli e i secoli. Amén. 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 Grazie. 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 Ecco l'altro esperto. Grazie. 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 Grazie a tutti